Con il mio canto di chiecare mi voglio la vita E' una pausa in mevida Per inazerci trijan testa dick Per inazerci tre country are first of all S 859 Pe�ock di noi a un navio, inattenti per voi venerati, la roba e la statia volvata, per le grazie che a tutti ci fanno, per le grazie che a tutti ci fanno. Vento mi fumo mentre sei, vindo stai e pensando se viva, tanto facciente le vita, che son Cristo resta via tutta, con resta via tutta, sape a che colmine di asteri, che in canta nella giornata d'Italia, cantando gli armelli guardava, un bel papo di morra cosa, e questo bel papo di morra cosa, che vita, San Franco, San Franco, di asteri, che amici, che amici, di noi tì, c'è vede è un dano viena